Via, via, bravissimo, bravo l'occhio, bravissimo, bravissimo, vai, vai, ogni gamba, ogni gamba, via, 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 Secondo giro Testa Spalla Obelico Piede Gamba Ginocchio Cilettino Non era pronto Qua 1 a 0 Qua 1 a 0 1 a 0 1 a 0 Ok, vincita Cilettino centrale E rinuncate Pronti? Sul piedi Ci siamo? Adesso siamo 1 a 0 Per un compagno Se rinuncate di nuovo lo stesso compagno La partita è vinta Sennò c'è parete Ok, facciamola bella Pronti? Andrea controlla sempre che lo prendo a cerco le mani Pronti? Concentrati Piede Ombelico Testa Cappelli Spalle Sedere Ginocchio Aluce Poi aglio Naso Bocca Cesino Non è Sì a Cilettino Pazzinino cui cilettino Diamo No ения